Ma no, ce ne fa nelle strade Ma come no? C'è la gente che fa i giri per evitare le buche Rotonda e fai tutti i cazzo di giri che vuoi Sono finiti i sordi Ma come scusa sono finiti i sordi? Ho fatto venire in tiziana ferro alla saga del pesce Rotonda, uno, due, un'altra qui Che hanno i tombini? Eh, vanno rifatti Ci metto una rotonda più piccola Stamattina non sapevo che fa, ho messo 16 autobelox Mezzi finti, mezzi veri Siete un paesino ogni 2000 anime Ma che siamo, morti Un autobelox e tre cartelli 70, 50, 70 Il limite di velocità deve essere ignoto come il capimbo Me ne frega nulla delle buche, per me ci può pescarci Ci può buttare gli storioni, le carpe Il comune è così piccino che non c'è neanche lo scemo del villaggio Si fa a turno noi Qui le infrastrutture sono come quelle di Beirut Ma la saga del pesce? Eh, scusa, l'altro comune le strade la rifatte Sì, ma di rotonde quante ce l'hanno? Che ci mettiamo sopra le rotonde? Delle piante? No, statue di artisti ex tossicodipendenti Ma poi fa? Il materiale per le rotonde è finito Ma va, fa Mettici la ciclabile Ma non ci sono ciclisti, chi ci va? Io la domenica mattina, che vuoi? Sono arrivati i soldi quelli per il liceo vecchio Ti ricordi? Quello che casca a pezza andrebbe rifatto per i ragazzi Niente, si fa la rotonda Bravo